Eppure mi fidavo di te, ora invece non so Il conte due non era un granché, frazzoline e fofo Salvasi tutti alla licee, è certo però Con la risurrezione di Berlusca e Capitone Pro governo, per me è un inferno Carpagna alla Gelmini, col suo tunnel dei Neotrini Anche Brunetta, ora ci spetta, sono ripiombato In un incubo passato Eppure mi fidavo, si sa, dopo che quello là A far saltare tutto riuscì, neanche Fico fallì Speravo in tanti tecnici e guarda chi c'è Giorgetti e Garavaglia, conno euro sulla maglia Fino a ieri, pornebano fieri C'è pure la Renziana che sull'altra settimana Si è rimessa in quella Ressa E tanti altri, sono minestra riscaldata Che restaurazione nasce da Una dimissione per gestire il malopone che Involuzione nasce da un guastatore pieno di sé E l'altro non è Gioisce l'industriale, presto potrà licenziare A piacimento, ve lo rammento A immaginar che a sparri, condividere un'istanza Con speranza, vuole la panza In piena pandemia, tutto questo è una follia Ma poco importa, se c'è una svolta E porta a destra, senza neanche direzioni Grazie a tutti